E quando calchi la scena, affidando al camerino la tua maschera e immerso nella finzione, dai lustro all'immortalità di un altro, non c'è solitudine più immensa. Estraneo a te stesso laudi e canti, gesta altrui, sia esseroiche o abilenti. Dal buio attorniato dentro il cerchio pari l'orecchio alla platea basita. È lì che i tuoi piedi levano ali e senti lebbrezza. È degnato degli allori, fino a che l'apice raggiungi sotto scrosci di mani, fino a che volti le spalle e te ne torni a riacchiappar te stesso, che fuggito sera in quegli attimi di fama. Grazie.